Tempo, tempo affaticato, tempo incolonnato, tempo bugiato, tempo sudato, diserta, a montina, la distanza di rintocchi, da te a me, da me a te. Marcia, compassi, orientati, a senso tattile di cecità, imprime orme tracciate, a segnale perforante di sordità, affonda il sentiero costante, precipizio di amore, sfalda nella percezione del compiuto, anelli di destino inamellati, saldati l'uno dentro l'altro, parafitte in acqua, nel mare, di una sola, alta, immensa onda di noi.